Donaci il tuo spirito, perché guidi il nostro cammino verso te nella verità, nella giustizia e nella pace. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Padre, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, cominciare così in terra. Eccolo qua, ragazzi. Grazie. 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 Grazie.